ciao amico e ovviamente ciao amica niente ve voglio far soltanto gli auguri di un buon natale purtroppo sono stati due anni difficili per tutti chi più o chi meno ma siamo stati tutti sulla stessa barca spero che passate una buona vigilia naturalmente con le persone che amate vi auguro a tutti quanti un buon natale che dite più ve voglio bene ve voglio bene davvero grazie di tutto il vostro indirizzo sconosciuto musica maestro questa non va bene cambia troppo lenta cambia un po più movimentata un po più movimentata movimentata un po più movimentata un po più troppo movimentata così è troppo movimentata nagate mezzo musica maestro musica maestro stiline e one nissame a day come back and go back and go back and go all the way come back and stay in one nissame a day ovviamente i lavori vanno pure a chi mi segue però non si iscrive boh ti voglio bene pure a te comunque dai è tutta dai un bacio a tutti quanti vi voglio bene tanti auguri dagli è tutta questa è la derica a te amico cin